Ciao poveri Ciao poveri Scherzavo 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 Stronzo Ma come ci andiamo dove dobbiamo andare Adesso chiamo il driver Che stanchezza Che stanchezza Ma come che stanchezza Hai chiamato il driver Ti sei seduta con il culetto nella macchina E stanchezza Ma non posso andare avanti E' arrivato il momento di fare Shopping cammerino privato e naturalmente Champagne Ah mi sembrava Strano che ancora doveva Prendere lo champagnino Champagne Cheers Ma la fanculo Siamo andato alla posta No alla posta cado In che senso in che senso cado Carin da post Ma come mai a Milano mettono la cera Sul pavimento delle poste E tu prendi le cadute Come sulla posta cap Commentiamo il tuo look Eh commentiamo Beh no abbastanza sporti Sporti c'è poco da commentare Aiuto aiuto Colazione io non bevo mai caffè Bevo sempre la centrifuga E centrifuga sia Carota, mela e zenzero Una centrifuga 12 euro 12 euro 12 Una centrifuga 12 euro Eeeh ma che vissette a messi in testa Tu la prendi al bar E io me la faccio a casa La centrifuga Senti qua Senti, senti Allora Allora Eeeh La carota E vai Eeeh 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 Oh mamma mia che beccato Eeeh Eccola qua Non c'entrani non ce n'ho Ma è pure lo stesso Avvilcato Eeeeeh Don't forget to say you will Don't forget to say yeah, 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 yeah Say you will Say you right now, baby Say you will Come on, come on